Sa di cazzo. Riconosci il VIP dalla foto con Marcolino? Marcolino. Chi è questo personaggio? È facile, oh. Questo sono io alle 5 di mattina, Marcolino, quando torniamo dal Tokyo. Minchia, bravo, questo facile, è facile. No, è facile, oh. Però io ti posso dire al massimo Nangolano, ma non è lui. Come no? È lui, È oh. Nangolano. Sei sicuro che sia Nangolana? Nangolano. Certo. Secondo me lo conosci meglio. Lo conosco meglio di Nangolano. Te Chi è? giuro, fidate. È la Poelcan. Per conoscerlo meglio te, Te frate. giuro, lo conosci benissimo. Io a lui conosco benissimo. Frate, te giuro. Te giuro. Fotomontaggio. Posso chiedere un aiuto da casa? Spadino. Fotomontaggio. Certo che fotomontaggio. Ma me lo devi dire, però io pensavo foto naturali. No, certo che qua. Ah, Ci mancherebbe. sta contento perché lo conosco benissimo. Hai visto le foto? Un po' le faccio Lo conosci vedere. benissimo, conosco sì, però con la testa così Aspetta, che Sono simile ai tuoi, fratello. mi piacerebbe. Grazie, ragazzi. Al mio tre, Allora, sa? sa di cazzo.